nulla rimane della primitiva chiesa plebanale di San Pietro di Fontanelle, citata in un documento del 1283. Il successivo edificio quattrocentesco subì un primo ampliamento nel 1773 e un secondo nel 1873, con l'aggiunta delle navate laterali. L'edificio è formato da un'aula a 3 navate, suddivise da 12 colonne che sorreggono arcate a tutto sesto. Separata da una balaustra, la sopraelevata area del presbiterio si conclude con un'abside coperta da una calotta con decorazione a conchiglia. L'altare maggiore sostiene un tabernacolo in marmo con 2 angeli e la pala dell'Assunzione di Francesco Montemezzano, inserita nel 1821 al posto di una pala di San Pietro di Palma il Vecchio. Al santo titolare è dedicato l'altare laterale contenente la pala di Luigi Cima, composizione armonica dalle tipiche tonalità tenui e chiare. Sul medesimo lato, l'altare di Sant'Antonio di Padova contiene un dipinto di Pietro Liberi che fonde serenità per la morbida atmosfera della composizione. Il lato opposto è dedicato alla devozione mariana con l'altare seicentesco del Rosario e quello settecentesco della Madonna Immacolata, contenente un dipinto di Giuseppe Amedeo De Lorenzi, autore anche delle 2 tele ai lati del presbiterio. Negli ultimi anni sono state restituite all'originale splendore varie opere pittoriche del XVII e XVIII secolo, ma degni di particolare rilievo sono soprattutto la quattrocentesca acquasantiera della navata laterale e il battistero con monumentale copertura lignea commissionato agli inizi del Cinquecento dal pievano Venceslao di Spilimbergo, ambedue ornate di stemmi vescovili e iscrizioni. Sopra la cantoria è posto l'organo di Gaetano Callido, completamente ristrutturato nel 1863 da Giovanni Battista De Lorenzi. Di interesse artistico è anche il pulpito, realizzato in legno di noce a forma di scala a chiocciola, che conduce a una piattaforma con parapetto sovrastata da un baldacchino con cimasa. Negli ultimi anni la chiesa è stata riportata alla piena magnificenza e grandezza grazie alla sensibilità e al fervido apporto della comunità dei fedeli.